Musica Grazie a tutti. Grazie a tutti e a tutti i fiesti di San Pedro e a tutti i residenti che passano una feria e fiesta di San Pedro meravigliosa. Les invito a che vengano tanto di giorno come di notte, perché la feria di San Pedro se lo merece. Grazie e felice fiesta.